Ciao a tutti, amici del Toro, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene. Mostrami Toro, tendenze energetiche generali per la prima metà del 2024. E abbiamo la carta della temperanza, amici del Toro. Periodo di guarigione, periodo di pazienza, è un periodo, diciamo, con una certa, mi verrebbe da dire, leggerezza, vedendo le ali di questo angelo, però si va verso la leggerezza, diciamo così. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Io come sempre vi ricordo che le letture sono generiche, sono collettive, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla, se volete completare il vostro messaggio, vi consiglio di ascoltare l'ascendente, il segno lunare o Venere, e per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida e la trovate sotto nella descrizione del video. Sempre nella descrizione trovate anche la mia email nel caso vogliate contattarmi, la vedete anche scritta qui e la trovate anche nelle info del canale. Questa è una lettura generale, pubblicherò poi una lettura dedicata alla crescita personale e spirituale, una seconda lettura dedicata all'amore e agli affetti e una terza lettura dedicata al lavoro e all'economia. Bene ragazzi, partiamo con un fante di bastoni, 3 di coppe, 3 di, stavo dicendo, 3 di coppe e cavaliere di pentacoli, 3 di pentacoli, cavaliere di coppe, abbiamo l'appeso, 6 di bastoni, cavaliere di denari che alla fine è uscito e 3 di bastoni. Bene ragazzi, partiamo da questo fante di bastoni che secondo me rappresenta una persona, ma per qualcuno potrebbe anche rappresentare un'attitudine, un atteggiamento. Fante di bastoni parla di entusiasmo. E poi abbiamo un 3 di pentacoli. 3 di pentacoli è una carta di collaborazioni. Guardate, ho come la sensazione che ci sia una sorta di traiettoria verso quello che è una maggiore pienezza, mi verrebbe da dire, che non è solo una stabilità economica, è una stabilità anche emotiva, mi viene da dire. Partiamo carta per carta, andiamo a vedere il fante di bastoni. 5 di pentacoli, cavaliere di spade e 10 di spade. Vi dicevo che potrebbe essere una persona questo fante di bastoni. Ho anche come la sensazione con questo 10 di spade che sia una persona con la quale vogliate chiudere. Se non è una persona, è un atteggiamento con il quale volete chiudere. Però se fosse una persona, potrebbe essere una persona che magari non si è comportata proprio bene, che vi ha deluso, che magari ad un certo punto è scappata, che non affronta le proprie responsabilità, che è egoista e via dicendo. Se è un atteggiamento, ragazzi, ho come la sensazione che quello che dovete lasciare indietro sia la sofferenza dovuta all'inerzia. Cioè il fatto che magari siate già in una fase di pazienza, di fermo, perché comunque qui avete anche la carta dell'appeso, e questo vi faccia un po' patire, o perlomeno vi abbia fatto patire, come se questa sorta di staticità venisse un po' lasciata alle spalle, appunto. Andiamo a vedere il 3 di pentacoli. Mondo, 5 di coppe e re di coppe.
Allora, di nuovo, il mondo è una carta di chiusura cicli, però ho come la sensazione che qualcuno qui stia rimanendo attaccato a un'emozione. Allora, devo dirvi che le possibilità di collaborazione con gli altri sono tante, soprattutto se per voi, diciamo, vibra di più come un movimento energetico a livello lavorativo. Vi dico, c'è del lavoro da fare, ci sono delle strade che si possono aprire, ma vi dirò, è come se fosse una collaborazione a lungo termine. Ho come questa sensazione. Andiamo a vedere il Cavaliere di Coppe. Sacerdotessa e 2 di Coppe. Allora, questo Cavaliere di Coppe può rappresentare una persona che entra o una proposta che entra. Quando c'è un Cavaliere di Coppe, di solito è una proposta di tipo romantico, ma non è detto. Però è una proposta di tipo duraturo, di tipo solido, ok? E ho come la sensazione che con la carta della sacerdotessa riuscirete a vedere le cose appunto nel lungo periodo. È come se riusciste a vedere cose che gli altri non vedono, inerente a queste collaborazioni, a queste proposte. Adesso andiamo a vedere l'appeso. Giudizio 3 di pentacoli. Allora ragazzi, vi dico che ci sarà effettivamente un momento di stop, ma vi darà la possibilità di vederci chiaro su quelle che sono sia le collaborazioni che le vostre doti, attitudini, conoscenze. È un po' come se faceste il punto della situazione, se iniziaste a vedere le cose da un altro punto di vista in modo più ampio e ci riuscirete grazie a questo tipo di offerta che vi faranno. È come se questo Cavaliere di Coppe aprisse un periodo di presa di consapevolezza. Andiamo qui sotto, andiamo a vedere questo 6 di bastoni, perché il 6 di bastoni è una carta che in realtà parla di una vittoria. Regina di denari e 9 di coppe. Allora, ragazzi, qui parla di, come vi dicevo, di una vittoria che avviene grazie a un gruppo. Quindi è un po' come se il punto qui è imparare a gestire le situazioni in base alle proprie capacità, con pazienza, con tolleranza, mi verrebbe da dire. Il punto è che voi dovete, cioè avete come dire una visione diversa, avrete una visione diversa in questa seconda parte, in questa prima parte del 2024 per quello che riguarda sia le collaborazioni, sia le vostre doti, le vostre capacità. Acquisirete sicurezza fondamentalmente, appunto, queste 3 carte vi daranno una visione più ampia, più realistica di quello che è la realtà. Ed è avendo questa visione più realistica che riuscirete a gestire meglio, eventualmente un gruppo, quello di cui parla il 6 di bastoni, o anche semplicemente la vostra energia, le vostre risorse. Andiamo a vedere questo Cavaliere di Pentacoli. Regina di bastoni e imperatrice. Allora, devo dirvi che ci potrebbe essere una persona allora, potrebbe essere una persona effettivamente, perché qui abbiamo 2 figure femminili, qui una terza, quindi ci potrebbe essere una figura femminile ehm,
come vi posso dire, che vi potrebbe aiutare nel vederci chiaro, mi viene da dire, perché qui avete anche la sacerdotessa, comunque un'altra figura femminile. Ehm, nel vederci chiaro e nell'avere prudenza nel movimento. Infatti anche qui avete la carta della temperanza, che è la carta della pazienza, anche qui avete l'appeso. Vi dirò, sarà un periodo non troppo veloce, anche perché con questo cavaliere di pentacoli indica lentezza, ma sarà un periodo che vi darà la possibilità, grazie a questa lentezza, di osservare la realtà con altri punti, con un'altra visione, con un'altra prospettiva. Andiamo a vedere il tre di bastoni. E vi dirò che quando c'è la carta della temperanza si parla di guarigione, quindi è come se iniziando a vedere le cose da un'altra prospettiva, da un altro punto di vista, iniziaste a rendervi conto che le cose non sono poi così drammatiche, cioè che diciamo così l'occasione persa non è così, non era così grande, ecco. Allora, asso di pentacoli e 8 di spade per il 3 di bastoni. Ripeto, c'è una questione di pulizia a livello mentale. Prima lavorate sul modo di vedere le cose, cercate di vedere il lato B della medaglia, cercate anche di mettervi nei panni dell'altra persona per capire il perché magari di certe reazioni o di certe cose dette, però comunque avrete la possibilità di mettere un nuovo seme, avete un asso di denari, è un dono, un nuovo seme, una nuova strada che inizia. È vero che avete ancora questo 8 di spade, quindi sento più che sia una cosa a livello di programma mentale che non di reale movimento fisico, anche perché c'è tanta lentezza in questo primo semestre. Però comunque si va verso nuovi orizzonti, si va verso nuove possibilità di guadagno, nuove possibilità di amicizie anche. Però ecco, vi ricordano che in questo periodo è necessario avere pazienza perché con la carta della pesa e del giudizio siete in una fase di rinascita, di trasformazione. Tenete presente che per lasciare il passato, qui sono le uniche carte brutte che vedo, per lasciare il passato, vabbè c'è anche questa, ma ehm, la cosa importante è perdonare. In questo modo ci si libera, ci si sgancia dal karma del passato, che è quello che vedo qui, ok? Va bene, andiamo a vedere Osho. Comunque ragazzi, grazie a tutto questo lavoro acquisirete una maggiore maturità emotiva, una maggiore sicurezza in voi stessi. È un po' come per qualcuno è rivalutare le collaborazioni o appunto, siccome abbiamo questo inizio lettura con queste carte un po' pesantucce, in questa parte della lettura è un po' come se il valutare, il prendersi questo momento di, diciamo, di visione alternativa vi desse appunto questa possibilità di capire come arrivare al successo di cui ci parla questo 6 di bastoni. Si tratta di ampliare gli orizzonti, di togliersi la benda dagli occhi, ok? Di mettere dei nuovi semi. Qui abbiamo seguire il flusso e consapevolezza. Ma che bello! Sono due assi, ragazzi, due inizi. Si tratta qui di... Allora, quando si parla di seguire il flusso, si parla di divino femminile, è un asso di coppe, ok? Quindi non metterci tanto il fare, ma più il sentire, l'osservare, il percepire. E qui abbiamo consapevolezza, che è un asso di spade, che è la verità che si parla, la propria verità, quello che si comunica e fa anche riferimento a un ordine mentale, a mettere in ordine i pensieri, ecco perché in questo mazzo si chiama consapevolezza, che è quello che andrete a raggiungere proprio grazie a tutto questo lavoro di queste carte, ok? È un buon periodo di trasformazione.
La carta della temperanza fa riferimento alla pazienza e alla guarigione. Se pensiamo alla parola paziente, racchiude questi due significati, nel senso che è qualcuno che pazienta, che porta pazienza nell'attesa di stare meglio. Se per caso avete qualche disturbo di tipo fisico, è una carta che vi dice che andrete migliorando. Addirittura per qualcuno ci potrebbe essere proprio una guarigione, ok? Andiamo a vedere ancora un oracolo dell'universo dei guerrieri di luce. Verità. Vedi la tua luce. Conosci il tuo potere, lavori interiori, abbi il coraggio di parlare la tua verità, di comunicare, di camminare la tua realtà. Quindi qui si tratta di andare per la vostra strada, ragazzi. Piantate voi il vostro seme, ok? Soprattutto se arrivate da collaborazioni un pochettino tempestose. Bene, cari amici del Toro, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata di ispirazione, fatemelo sapere con un commento. Se avete piacere potete mettere like, iscrivere e condividere il video o abbonarvi al canale. La sezione degli abbonamenti tratta temi di metafisica, di esoterismo, insomma, tratta argomenti che vi spiegano cos'è e come lavorare l'energia. Mentre per quello che riguarda le sessioni individuali, sto proponendo un percorso di crescita basato principalmente sul lavorare le credenze limitanti, ok? È un percorso cucito sulla persona, però è una parte di tutto quello che vado a trattare nella sezione degli abbonamenti. Bene, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi auguro un 2024 splendido e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!